Musica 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 Difesa a porta. Per difendere lo 0 a 0. Dai, vieni. 4, 3, 1. Forza, forza. Forza, forza. Dai, dai. Forza. Forza, forza. Forza, forza. Sì, ragazzi, daì! Sì, ragazzi, daì! Sì, ragazzi, daì! Sì, ragazzi! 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 Sì! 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 ! Sì! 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 grazie grazie dai ragazzi dai grazie forza ragazzi dai grazie dai su ragazzi grazie grazie Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Forza! Corri! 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 Dai ragazzi! Dai! Brava! Magri! Se è lì! Custodatevi! Eccidevi! Dai! Corri! Forza piassa! Ragazzi, ragazzi, andiamo qui! Ragazzi, forza! Dai, dai! Dai, dai! Dai, ragazzi, dai, dai! Sveglia! Dai, ragazzi, dai! Mattia, dietro, attento, eh! Siamo fermi! Mattia, dietro al difensore! Vai, che arriva, eh! Vai, che arriva! Vai, vai, vai! Vai, che arriva! Vai, che arriva! Vai, che arriva ancora! Rito il campo! Sveglia! Dai, dai, dai! Dai, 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 sui! Sveglia! No! Sveglia! No! La scena! Ma no, proprio il piede di tirati! Si spiega! Ma no, proprio il piede di tirati! Lo scudiamo voi! Mi fa questa cadata! Mi fa questa cadata! Forza, forza, dietro ragazzi! Forza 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 ragazzi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.